con il Mangiaippo. Faremo ben 3 manche e chi perderà pagherà la penitenza. E la sì. penitenza l'ho fatta io. L'hai fatta? Qual è l'ippopotamo che scegli, Luca? Il blu. Io scelgo il verde. Pronti? Partenza. Ho vinto io. Prima manche vinta da me. La seconda manche l'ha vinta Luca. Ecco, sono qui. Sono sotto qui. Quindi ho vinto io. E io ho perso. E adesso ti tocca.